Telespettatori di Globus Television e di TVM Palermo, bentrovati con l'inizio di questa nuova stagione di Stadium Sicilia, ovvero il preview delle squadre siciliane che disputano quest'anno il campionato di Lega Pro. Parliamo di Catania, parliamo di Siracusa e parliamo anche del Trapani. Ogni settimana un giornalista di Globus Television mi accompagna in questo percorso di preparazione riguardante le partite appunto domenicali. Per questo ritorno di Stadium Sicilia in onda abbiamo la presenza di Vincenzo Lacorte, che saluto. Ciao Vincenzo, ben trovato. Eccomi Ettore, buongiorno, buon pomeriggio a tutti, è davvero un piacere tornare per questa interessantissima Come è andata la tua estate? La mia estate è stata abbastanza ricca, tutto sommato, mare, montagna, insomma. Un po' di tutto. Non è mancato nulla ed eravamo, come dire, in attesa di bruciare le tappe per tornare sugli schermi a parlare delle nostre squadre del cuore. Bene, bene. Allora voglio ricordare che noi siamo in onda live su Globus Television, sulla piattaforma HbbTV del canale 15 di 7 Gold, ma siamo in replica anche sul digitale terrestre, canale 19 di TVM Palermo, in onda su tutto il territorio siciliano, escluso le province di Siracusa, Catania e Messina. La classifica per quanto riguarda il girone C del campionato di Serie C, dopo la quarta giornata abbiamo in testa la Salernitana con 12 punti perché ha vinto il recupero contro la squadra dell'Atalanta Under 23, con 9 punti il Catania insieme al Benevento, 7 punti per il Monopoli ed il Casarano, con 6 punti Casertana, mentre invece con 5 punti Crotone, Cosenza, Potenza e Picerno insieme al Giuliano e l'Audace Cerignola. 4 punti per Atalanta Under 23 insieme al team Altamura, Latina e Foggia. 2 punti per Trapani che ha scontato una pesantissima penalizzazione insieme alla Cavese. Con 1 punto invece il Sorrento chiude la classifica, ahimè, la squadra siciliana del Siracusa con 0 punti. Allora abbiamo parlato del recupero della Salernitana che a questo punto, caro Vincenzo, ha tolto il primato in classifica al Catania che lo divideva a sua volta con il Benevento. Sì. Insomma, si fanno vedere di che pasta sono fatti, anche se un risultato di misura, però evidentemente la tabella di marcia, il passo è quello importante, no? Una capolista che merita evidentemente 4 su 4. 4 su 4 sono tanti, soprattutto nella parte iniziale della stagione. Da trascurare, assolutamente. Allora, ha vinto soltanto 1-0 la squadra di Raffaele. Guardiamoci gli highlights: vittoria contro l'Atalanta Under 23. Allo stadio Arecchi di Salerno il recupero della terza giornata del campionato di Serie C Sky Wi-Fi girone C. La Salernitana dopo 3 vittorie su 3 cerca la vetta solitaria della classifica contro l'Atalanta Under 23, una vittoria fin qui su 3 per la squadra di Bocchetti. Arbitra Pezzopane, recupera palla Villa che serve Inglese, area di rigore per Inglese, destro, incrociare, pallone fuori di pochissimo, il primo boato dell'Arecchi. Ci sono 10.900 spettatori a sostenere la Salernitana, ancora un disimpegno errato dell'Atalanta e allora Villa dalla distanza, Vismara attento in calcio d'angolo. Si fa vedere Papadopoulos per l'Atalanta Under 23. Conclusione, Donnarumma sui piedi di Vavassori, palo pieno, la palla arriva a Misitano, destro, Donnarumma dopo le grandi parate col Sorrento salva la porta anche con l'Atalanta Under 23. 3 occasioni in una proprio per la squadra di Bocchetti, tra cui il palo di Vavassori e poi Misitano, grande respinta di Donnarumma. Insiste l'Atalanta che continua a crescere, tanti debutti questa sera come prima gara da titolare, con tante assenze. Ci prova Misitano, per poco non trova la porta, poi Punga, attende Misitano il pallone, lo scatto è buono, Misitano, gran controllo, esce Donnarumma, rischia di essere beffato con questo pallonetto, palla che finisce larga, rimessa Salernitana di Villa, Capomaggio prolunga, Inglese prova a girarsi, non ci riesce, poi c'è una respinta, la palla arriva a Dubani, il pallone però finisce sul fondo. Siamo nel secondo tempo, c'è un intervento in scivolata di Simonetto che però ridà ancora la palla a Cabianca, traversone profondo, Villa fa da sponda, si gira Ferraris, sinistro al volo bellissimo per l'1-0 della Salernitana, il primo gol con la maglia
proprio della Salernitana, di Andrea Ferraris, alla sua seconda presenza, l'ex Pescara, sul traversone di Cabianca. Villa mette in mezzo, non c'è fallo su Manzoni, secondo Pezzopane, e la conclusione vincente di Ferraris. Secondo palo, Leonardo mette in mezzo, ma Bassori ancora, Donnarumma, poi pallone allontanato, Atalanta vicino al pareggio, quindi Punga prova a rimettere un altro pallone in mezzo e Comi che va di testa, il pallone sfila fuori. Salernitana che stringe i denti per tenere questo preziosissimo 1-0. Poi Ascic è entrato dalla panchina, serve meravigliosamente Inglese davanti a Vismara, bravissimo il portiere dell'Atalanta Under 23 a mettere sul fondo, quindi ancora Cabianca dentro, De Boer si gira, De Boer interviene Levac, così fallo di mano secondo Pezzopane che indica il dischetto l'arbitro Pezzopane con questa deviazione vista con il braccio. Poi l'Atalanta si gioca la card, richiama l'arbitro al football video support e Pezzopane toglie il calcio di rigore che era stato fischiato alla Salernitana. Si rimane sull'1-0. Ascic, pallone per Frascatore che debutta con la Salernitana, calcia e c'è la parata di Vismara. Finisce qui dopo 6 di recupero, la Salernitana ne vince 4 su 4 e da sola in testa alla classifica, seconda sconfitta in campionato per l'Atalanta Under 23. Quarta vittoria di seguito dunque per la squadra campana, che vola solitaria al primo posto nel girone C del campionato di Serie C. E adesso apriamo ufficialmente la nostra trasmissione e lo facciamo con il Calcio Catania. Lei presenta Sicilia, prima era Trinacria, proprio adesso ando cianco, c'è due mitico punto che si chiama Catania. Catania che ritorna in casa e giocherà contro il Sorrento, però facciamo un passo indietro perché voglio sentire il tuo parere. Domenica è andata veramente male, è stata una giornata che dobbiamo assolutamente dimenticare presto, un 4-1 che va al di là di quello che è il risultato, perché la squadra praticamente in campo sembrava quasi inesistente. Ancora oggi da sognatore, quale può essere il tifoso, il simpatizzante, ancora oggi ci si interroga sul perché sia successo questo disastro. Appunto, perché è successo? Poi con la mente fredda e serena, naturalmente non c'è dubbio che in un campionato come la Serie C, quando non c'è pressing, quando non c'è voglia, quando non c'è fame dell'erba, succede questo e anche di peggio. Sono le stesse parole che ha detto Toscano oggi tra l'altro in conferenza, quindi hai certamente. anche tu letto questa situazione in maniera così già forte? Dal martedì fino a lunedì no. Fino a lunedì no, sì, è vero, prevaleva il fatto che mi chiedevo sempre ma come è successo? Come è successo? Poi piano piano ti rendi conto che devi fare un passo avanti e capire per saper motivare. No? Ritornare in campo però aiuta, nel senso Sì, che sì. in questa maniera la squadra è pronta di nuovo a giocarsi le sue carte e ritornare anche in maniera positiva nei confronti del suo pubblico. Anche se con le notizie di oggi molti di quei punti oscuri che erano venuti fuori proprio nella gara del Monopoli rispetto a qualche uomo che mancava, oggi la situazione si aggrava di più e oltre a lui ci sarà anche D'Ausilio che si ferma per un infortunio durante gli allenamenti. Quindi, a parte quello di Martic, lì sarà una storia lunga, Infatti si era ventilata l'ipotesi di attivare la benedetta sostituzione infra girone, diciamo, di andata, no? Sì. Ma oggi Toscano ha detto il sue recupero parole è fattibile. che non si dovrebbe fare alcuna sostituzione. Ho capito. Si va a giocare con il Sorrento. Sì. Bisogna prenderlo con le pinze però, Vincenzo, questo Sorrento. Sai perché? No. Perché questo Sorrento, insomma, ha giocato una grande partita a Salerno e la sopra anche di un gol. L'abbiamo vista veramente combattere. Sì. E ha una difesa non male. Difensore centrale un nostro ex, il grande Luigi Carrillo, che mitico. Ricordo classe 96 ai tempi che giocavano con Di Grazia,
Garufi, tutti Quella i vari, nidiata di quella giovani. nidiata. All'epoca ricordo le parole benissimo di Giovanni Pulvirenti, il mister della primavera di allora, che disse: un elemento come Carillo ci mancava, perché oltre a fare il difensore centrale è un ottimo esterno. Assolutamente. Sì. Allora possiamo rientrare in studio, perché dobbiamo a questo punto annunciare quello che è successo un po' in conferenza stampa. La presenza di Toscano è stata molto forte, dichiarata, è convinto che la squadra si potrà riprendere ampiamente dopo la batosta di Cosenza, ma sentiamo le sue parole. Io, rivedendo la partita tante volte, come facciamo sempre con lo staff, noi siamo partiti bene i primi 10 minuti. Alla prima situazione che il Cosenza ha dimostrato di avere qualcosa in più sotto l'aspetto della determinazione, della voglia di vincere, tutta la squadra ha abbassato il livello della prestazione e ne ha risentito poi il risultato. Non è una questione di reparto, non è una questione di singoli, perché quando il singolo viene esaltato in una bella prestazione è perché la squadra ha fatto bene. Quando il singolo viene fa una prestazione di basso livello è perché tutta la squadra non ha sorretto, non ha fatto una prestazione affinché tutti potessero dare il loro contributo. Questo ho avuto l'impressione che tutta la squadra, c'era uno che, tranne i subentrati, che poi dico è facile, ma dall'altra parte non è neanche facile, perché devi entrare con la testa giusta. Quando la squadra avversaria magari ha speso tanto, tu entri con tanta energia e dai quel qualcosa in più che magari chi era in campo prima non ha dato. In questo siamo andati ad analizzare la partita, il perché tutti siamo scesi di livello e abbiamo dato la possibilità al Cosenza di dimostrare che aveva più voglia di noi di vincere la partita. Dopo la partita, da parte di tutti noi, c'è stata tanta amarezza per come è andata la partita. Ho fatto capire ai ragazzi, dopo che abbiamo fatto un'analisi serena e tranquilla come ogni volta, che non quando le partite si vincono tutto l'è fatto bene, e neanche quando le partite non si vincono non tutto è fatto male. E come ogni settimana abbiamo cercato di analizzare il perché. Ho trovato un gruppo intelligente dove tutti ci siamo messi a fare delle analisi oggettive, non soggettive, che è diverso, come è giusto che sia. E abbiamo pensato subito alla partita di domani, che è un'altra partita dove devi mettere un altro mattone a quelli che hai messo. Perché la cosa positiva della partita di Cosenza è stata che chi è entrato ha fatto bene, tutti. Di Tacchio, Stoppa, Lunetta, lo stesso Martic, Di Tacchio. Quella è stata la cosa, la costante delle altre partite. Devi cercare di mettere in queste partite sempre la migliore formazione per vincere. Poi è normale che dovrai vedere chi dopo una partita o due partite può essere la scelta migliore per vincere la partita. Non lo chiamerei turnover. Io dico che tutti quest'anno stanno dando il loro contributo. Chi dall'inizio, chi quando subentra, tutti si sentono importanti, tutti si sentono coinvolti. Per questo ho rimarcato che la cosa positiva, la costante positiva che c'è stata a Cosenza è che chi è entrato ha fatto bene. Questa è una cosa importante. Tutti devono essere importanti, tutti devono essere indispensabili, a prescindere se iniziano dall'inizio o se subentrano. È cosciente che la squadra ha giocato malissimo, però è anche vero che insomma aspetta una risposta da parte anche dello zoccolo duro della squadra. Infatti i suoi fedelissimi, quelli che a noi piacciono tanto, evidentemente il tono del mister è sempre così, di
di pacatezza, no? Dal punto di vista, sì, magari un po' scuro, chissà se magari sarà un po' così nello scuro in spogliatoio, viso, però, quell'oscuro in viso senza le telecamere. non penso che sia, come dire, conferma di pacatezza anche in altri momenti. È vero. Però devo dire che da questo punto di vista si assume le sue responsabilità, evidentemente. Dobbiamo dire che un po' ho rivisto gli spettri dell'anno scorso, quando il centrocampo veniva scavalcato dai lanci lunghi, Come è successo appunto domenica. esatto, e la difesa entra in ambasce, e questo l'anno scorso era purtroppo veramente un punto di demerito dei nostri, ed è stato un male che si sia ripetuto così presto questa stagione. Allora Vincenzo, per chiudere questa parentesi dedicata al calcio Catania, la partita di Sorrento, non dico che è una partita al bivio, Certo però è che anche no. vero che è una partita che riserva tante problematiche, Sì. ma un obiettivo c'è, quello di vincere, perché sennò Assolutamente. altrimenti Deve dare questa Salernitana non paura che vada via. Deve dare risposte il Catania in questo incontro, seppur con un Sorrento che può dare fastidio, ma noi dobbiamo essere bravi a regolare anche chi ci dà fastidio. Questo è il passo di maturità. Insomma, che ottimismo. aspettiamo. Sì, Ottimismo, certamente. benissimo, condivido appieno anche questo Sì. tuo pensiero. Ci dobbiamo fermare, c'è la pausa pubblicitaria, tra poco rientreremo in studio e parleremo del Trapani Calcio. A tra poco. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antoni. Servizi di compravendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria, ed inoltre assistenza a partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 61 74 981 oppure 095 61 74 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giada-immobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. Eccoci rientrati, siete con Stadium Sicilia, ovvero l'appuntamento con il preview delle squadre che militano quest'anno nel campionato di Serie C. Ci ha abbandonato il Messina lo Come scorso no, anno, come no. sappiamo benissimo che stagione è stata per la squadra peloritana. Lo abbiamo spinto tantissimo. Abbiamo con il acquisito nostro- però il Siracusa. Però è tornato il Siracusa. Con tanto piacere. Nobile siciliana anch'essa. È vero. Con piacere l'accogliamo nel nostro format. No? Certo, parleremo dunque del Catania, parleremo anche chiaramente del Siracusa e parleremo anche del Trapani. Anzi, parliamo proprio del Subito. Trapani, subito. Diciamolo pure, è un Trapani che nessuno si aspettava con questa partenza incredibile. Certamente era fondamentale fare questa partenza a razzo perché doveva recuperare i punti di penalizzazione della scorsa stagione. Si è comportato da Che Trapani- grande squadra finora, perché infatti. quando in 4 turni mi elimini completamente la penalità e mi vai in territorio positivo, Certo. praticamente ponendoti di 3 vittorie e un fatto pareggio, al praticamente. secondo posto, oggi Sì. con 10 punti fatti sul campo, Certo. evidentemente c'è qualcosa di buono in questo gruppo, no? Senti, un Con, Trapani con un presidente che spinge sempre in tutti i spinge lati. sempre, però è anche vero che è un Trapani che ha completamente rivoluzionato la rosa. vero, sì, Io sì. oggi con attenzione ho guardato i nomi, È vero. non ce n'è nessuno dello scorso anno. No, è vero, è vero. Sono parecchia gente nuova acquisita da diverse squadre, quindi veramente hanno fatto un collage di un gruppo da amalgamare e pare che il tecnico ci sia riuscito. Anche perché i giocatori che sono stati inseriti, giustamente, sono tutti giocatori di categoria, che sono pronti a battagliare per questa categoria. E lo hanno dimostrato assolutamente. Tra l'altro, come il Catania ha mandato in gol 7 attaccanti per i suoi 11 gol totali, 7 attaccanti, 7 giocatori,
Il Trapani per i suoi 10 gol ne ha mandati 6 in È gol, vero, quindi è vero. un bel assortimento anche E per il attenzione Trapani. perché mercoledì c'è questo derby. Infatti. In quel caso veramente ci troviamo in una posizione molto ambigua, sia per quanto riguarda il Catania che per quanto riguarda il Trapani, che deve in un certo senso anche volendo vendicare la sconfitta pesantissima dello scorso anno. Assolutamente sì. E si giocò in casa, se ricordi bene. Sì, giustissimo. Benissimo, allora a proposito del Trapani possiamo rientrare in studio, sentiamo anche le parole di Aronica proprio al termine della partita. Sì, sapevamo alla vigilia comunque le difficoltà di questa partita, le insidie contro una Casertana chiaramente che conoscevamo e che avevamo studiato. Chiaramente ci è voluta tanta pazienza, magari a volte anche un pizzico di sofferenza, ma alla fine siamo venuti a capo, ecco, sfruttando quelle che sono le nostre ripartenze, la nostra qualità in avanti, chiaramente con giocatori cinici e di grandissima qualità. Quindi un risultato importantissimo che ci permette di togliere il meno in classifica e chiaramente ci dà grande entusiasmo e grande slancio. Sì, diciamo che oggi la partita imponeva il fatto di dover cambiare qualcosa, visto comunque il loro centrocampo a 3 e i loro 3 attaccanti con caratteristiche ben diverse, quindi abbiamo optato per la difesa a 4 con i 3 centrocampisti in mezzo per avere parità numerica, e quindi alla fine il campo ci ha premiato, ma un plauso ai ragazzi che in poco tempo hanno recepito quelle che erano le mie indicazioni, quella che era la mia idea di calcio, e quindi oggi è una vittoria tutta loro che veramente hanno sofferto e hanno guadagnato in campo. Diciamo che giocare in casa per noi è importantissimo e mi auguro sempre che comunque la gente si riavvicini, ecco, dopo l'annata deficitaria dell'anno scorso possa di nuovo ritrovare entusiasmo e voglia di incitare e di seguire i ragazzi, che credo che in questo avvio di stagione meritino solamente un plauso, ecco, e non critiche. Un Trapani che insomma si giocherà le sue carte, siamo convinti che può veramente insomma andare al di là di quelle che erano le più lusinghiere prospettive. Condividi? Sì, assolutamente, ripeto, il Trapani si è comportata da grande squadra, perché 8 punti sono parecchi, signori miei, cioè assorbire 8 punti in appena 4 incontri, davvero, e girando già in territorio lusinghiero e positivo. Davvero questa è la prospettiva delle grandi squadre. Non vorrei che questo Trapani diventi cammin facendo un outsider importante, no? Perché oggi parte da outsider per via della lontananza, ma con questi ritmi in un lungo campionato di Serie C può avvenire di tutto. In un lunghissimo campionato. Altro che in 38 gare, ne abbiamo fatte solo 4. Infatti, è ancora tutto presto. Sì. Giocheranno contro il team Altamura, giocheranno ad Altamura. Ed è una partita che probabilmente Aronica dovrà valutare con molta attenzione dal punto di vista tattico. Dovrà muoversi con sagacia, dovrà capire esattamente i punti che hanno bisogno di essere, diciamo, smussati, rinforzati, perché vanificare oggi quel che di buono è stato fatto sino a ieri evidentemente sarebbe un po' perdere fiducia in se stessi, no? È vero. Non, come abbiamo detto prima, il campionato è lunghissimo, però evidentemente c'è questa bella impresa, e questa bella impresa va alimentata. Va alimentata nella speranza anche che giustamente anche il Trapani possa entrare nel novero quantomeno delle squadre che possono aspirare al passaggio di categoria. Certamente. Mai dire mai, come si suol dire. E allora a questo punto, dato che ritorna Stadium Sicilia, ritorna soprattutto anche lui, anche Enzo Biondo, il nostro inviato da Trapani. A te Enzo. Da Casarano ad Altamura ne è passata di acqua sotto i ponti. Casarano iniziò la stagione in campionato del Trapani con un pareggio risicato, e invece domenica il Trapani scenderà in campo ad Altamura rinfrancato da 3 successi consecutivi, 10 punti conquistati che hanno azzerato la penalizzazione per i noti fatti dello scorso anno, e penalizzazione sulla quale si aspetta il ricorso presentato presso il Collegio della Garanzia del CONI, un esito che si dovrebbe sapere a fine mese e sulla quale si nutre qualche speranza di riavere qualche punticino. Ma in attesa di ciò, Altamura e poi mercoledì prossimo il derby casalingo con il Catania. Quindi il campionato, diciamo, che entra nel vivo. Il Trapani giunge a questi importanti appuntamenti tonificato non soltanto in virtù dei risultati ottenuti, ma
anche dalle prestazioni. È una squadra che sa il fatto suo, che sa difendere, che sa colpire, grazie anche alle giocate dei singoli, vedi Di Noia, vedi Grandolfo, ma vedi anche la spinta che assicura Canotto e Celechini. Insomma, è un Trapani ben diverso dallo scorso anno, che fa ben sperare la tifoseria, la piazza, ma anche la proprietà, che ha investito anche quest'anno in maniera massiccia pur di tentare di scalare le vette. Certo, la penalizzazione è un handicap non da poco, ma questo Trapani sembra in grado di centrare quantomeno i playoff, quindi si va ad Altamura consapevoli dei rischi che comportano tutte le trasferte, perché come insegna la storia il girone C di Serie C è sempre molto complicato. Chiedere referenze al Catania, chiedere anche referenze ad altre realtà che cominciano anche ad accusare qualche colpo magari inaspettato dal punto di vista proprio del risultato. E dunque un Trapani battagliero, quello che scenderà in campo domenica alle ore 15 contro i pugliesi di Altamura, convinto delle proprie forze, convinto anche della propria qualità e consapevole che in effetti l'organico messo a disposizione può recitare un ruolo di primissimo piano e contendere anche alle altre formazioni candidate, diciamo, al salto di categoria, Salernitana, Catania, Cosenza e via discorrendo, la possibilità di migliorare l'attuale ranking che occupa il Trapani. Domenica un primo responso e poi subito concentrazione sulla sfida che mercoledì sera alle 20:30 andrà in scena allo stadio provinciale contro il Catania. C'è dell'ottimismo anche, anche in biondo. Enzo Biondo praticamente più o meno Ha sulla detto le parte stesse cose finale nostre, si adagiava, sebbene non lo amo, io non l'avevo ancora ascoltato, quindi No, mi fa vabbè, c'è piacere, dell'ottimismo. siamo, diciamo, su una linea parallela, assolutamente. Infatti. Bene, allora in bocca al lupo al Trapani che giocherà ad Altamura, e adesso voltiamo pagina, siamo nella parte conclusiva della nostra trasmissione e parliamo del Siracusa. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro, è lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. Siracusa Calcio, che è ritornato nei professionisti, non è partito bene. 4 partite di campionato perse, addirittura anche con la partita di Coppa, quindi sono 5 le partite perse. Nel frattempo possiamo già vedere le immagini di questa debacle in casa contro il Benevento di Auteri, insomma, che ha fatto valere probabilmente anche un tasso tecnico totalmente diverso rispetto alla squadra siciliana. Sì. Come vedi la prospettiva per gli azzurri? Ma Ettore, devo dire che non ci poteva essere peggiore calendario iniziale per questo Siracusa, perché nelle prime 8 giornate di campionato, tra le 4 già giocate e le 4 restanti, il Siracusa affronterà le 2 retrocesse, che sono 2 forze, e le 6 migliori dello scorso anno dopo l'Avellino. Quindi giustamente... Teniamo conto di questo. Potrebbe essere una tattica quella di fare il pugile che viene suonato nei primi round. Però sai che quando porti a casa punti ti aiutano per continuare con più serenità anche durante il corso della settimana. Ricordiamo quindi una gara in vantaggio, avevano anche una gara in cui erano partiti in vantaggio e poi la situazione si è ribaltata. Giocheranno comunque in casa del Crotone, che a sua volta in questo momento non è che stia attraversando un grande momento, addirittura sono andati in amministrazione controllata. Che ne pensi? Sono notizie sempre che portano fastidio, c'è poco da fare, per quanto l'ambiente squadra si cerca di tenerlo isolato, si cerca evidentemente, tutti leggono, tutti sanno, hanno agenzie di stampa, tutti incontrano dei tifosi e chiaramente i malumori si riverberano. Anche se la squadra comunque la squadra ha fatto il suo lavoro, fa il suo lavoro. In campo ci va e vuol se la dire gioca che la partita. tanti ragazzi quando il mister riescono a dare, come dire, seguito a quelle che sono poi le raccomandazioni come dire, le desiderata dei tifosi. È vero. Anzi, a tal proposito, nel frattempo rientriamo in studio, a tal proposito sentiamo il collega Luigi Saporito che ci fa un quadro più completo proprio per quanto riguarda questa situazione che si è venuta a creare in casa Crotone. Bene. Che è successo a Crotone? Intanto, come scrive anche il Tribunale di Catanzaro, è un provvedimento a
completa tutela, e quindi loro lo sottolineano, a completa tutela della società rossoblu, perché negli anni precedenti e probabilmente anche negli ultimi tempi qualche personaggio, insomma, abbastanza discutibile circolava intorno alla società. Naturalmente voi mi insegnate che dove c'è denaro c'è sempre il malaffare, c'è sempre il malcrimine, insomma c'è sempre qualcosa di questa nostra martoriata terra che non ci lascia in pace. È una vicenda abbastanza vecchia pure, che insomma si perde nella notte dei tempi. Stiamo andando negli anni della Serie A 2015-2016, quando Crotone visse l'epopea della Serie A. È normale che una cittadina di 50-60 mila abitanti che si affaccia alla Serie A per la prima volta, passa 5.000 a 17.000 spettatori in uno stadio rimesso a nuovo in pochissimo tempo. Non dico che sia quasi naturale, però insomma qualcuno ha provato ad avvicinarsi a questo mondo per provare a farci qualche denaro facile, naturalmente con i metodi che noi tutti sappiamo. Allora è successo che a tutela della società, dicevamo, il Tribunale della distrettuale di Catanzaro ha messo sotto amministrazione giudiziaria la società del Crotone, proprio per evitare che arrivassero di nuovo dei personaggi sgraditi che in un certo senso potevano andare a disturbare, quantomeno anche a minacciare, a vessare la società. Io credo che l'interpretazione più giusta l'ha data la Gazzetta dello Sport stamattina, perché le prime 5 righe fanno capire tutto. È uno scudo a tutela della società. Questo hanno scritto sulla Gazzetta dello Sport questa mattina, e in pratica questo è il senso di quello che è successo a Crotone. Insomma, queste situazioni ingarbugliate in Lega Pro mi sa che ce le portiamo puntualmente ogni anno. Lo scorso anno c'è stato il Messina, ci fu anche il Catania qualche anno fa. Purtroppo spesso e volentieri si sottovalutano anche alcuni compiti amministrativi e debbono giustamente poi alla fine pagarne soprattutto i tifosi, perché queste sviste rischiano poi di far saltare la stagione e compromettere magari quelli che sono gli obiettivi delle società. Certo, anche se qui diciamo, in particolare a Crotone, tutto è nato da un discorso diverso, no? Dal punto di vista delle infiltrazioni. Hanno salvaguardato, se c'è la polizia nel mezzo, evidentemente hanno salvaguardato il tutto. Esattamente, però altre esperienze di altre piazze, Rimini, ci insegnano che il problema è sempre dietro l'angolo. No? È vero. Sarà un problema per la squadra siracusana l'incontro che giocherà a Crotone? Questo non lo sappiamo, sappiamo soltanto che comunque il mister del Siracusa ha lavorato molto bene questa settimana e insomma credo che ci possono essere buone possibilità. Guardiamo il servizio. Partitella ranghi ridotti al De Simone per provare schemi e soluzioni tattiche in vista di Crotone. Il Siracusa prosegue la preparazione agli ordini di Marco Turati. Ieri l'allenatore ha lavorato soprattutto sulla fase offensiva, chiedendo agli esterni alti di tentare di saltare l'uomo con maggior continuità. Provate anche le soluzioni con lanci lunghi dalla difesa verso le corsie laterali con cross bassi in mezzo e sponda dell'attaccante di riferimento per il compagno di reparto al limite dell'area o per l'inserimento dei centrocampisti per provare a sorprendere gli avversari. Giocatori concentrati, pronti a rispondere ad ogni sollecitazione dell'allenatore, anche se il morale non è dei migliori dopo 4 sconfitte consecutive, 5 se si tiene in considerazione anche quella di Foggia di Coppa Italia del 16 agosto. A Crotone sabato il Siracusa cercherà comunque di stringere le maglie difensive e di concedere il meno possibile agli avversari per poi provare delle sortite offensive. Sarà una partita complicata contro una delle favorite per la promozione finale. Per quanto riguarda i tagliandi per il settore ospiti, sono già in vendita sul circuito Ticket One al prezzo di €10.
Insomma, vogliamo essere ottimisti anche noi, Vincenzo, perché guai se non fossimo Siamo buonisti, ottimisti. buoni e buonisti. Buonisti, anche buonisti, Esatto. anche perché insomma Siracusa I nostri migliori auguri. merita ampiamente questa categoria, quindi per mantenerla bisogna giustamente fare i punti. Forse secondo me si è un po' perso del tempo nella preparazione della rosa e in Sì, Serie C sì, questa cosa sì. poi all'inizio Questa è- soprattutto la paghi. Questa è una pecca, riconosciuta a diversi livelli, la mancanza di un'organizzazione nell'impostare la squadra sin da subito. La Neri sì, la Neri no, anche questa cosa ha un Questo- po' complicato il tutto. In cui si è innescata la querelle con Zenga, con il... Sì, anche. con, Ha deciso, l'ha messo in mora. Esatto. Quindi insomma anche questo anche lì- è un patatrack che probabilmente... Sono cose che sempre disturbano, c'è poco da fare. soprattutto disturbano la squadra, no? Perché poi l'equilibrio dell'umore nasce anche quando la squadra sa di stare in un ambiente sereno e in questo caso Per i poi giocatori ci metti anche i risultati negativi. Sono cose che non vanno. Ieri eri l'amico di tutto, oggi sei il nemico numero Infatti, uno. infatti. Non vanno bene queste cose. Benissimo Vincenzo, abbiamo chiuso anche Sì. questa prima puntata di questa seconda stagione di Stadium, grazie per essere stato con noi Grazie al a te, Ettore, debutto. grazie a te, Ettore, e grazie a tutti coloro Noi che ci rivedremo ascoltano. fra 15 giorni. Con piacere, perché come come tutti qui. ben sanno ti alterni con Salvo, Con Salvo Russo, cui quindi toccherà la prossima puntata. la prossima puntata e lui dovrà secondo me parlare anche di una partita impegnativa. Noi ci vedremo quella con il praticamente alla Trapani. vigilia dell'ottava? Sì. Perché c'è quinta, sesta, alla vigilia della settima. Della probabilmente. settima, perfetto. Grazie Vincenzo. Grazie a te, Ettore, alla prossima. Benissimo, noi ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, vi ricordo che siamo in diretta live sulla piattaforma HBB TV di Globus Television, sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold, ma siamo anche in replica da quest'anno, anche a partire dalle 19 sul canale 19 naturalmente di TVM Palermo per tutta la Sicilia, escluso Siracusa, Catania e Messina. Grazie per essere stati con noi, l'appuntamento con Stadium Sicilia è per la prossima settimana, ma vi aspetto su Globus Television anche lunedì a partire dalle 19 con Calcionate.